Che cosa vuoi da me? Cosa pretendi da me? Se è giusto non lo so Elementare sì o no Sono andato un po' così no? Facendo tipo lo spavando La donna è donna e tu una donna sei Che importa cosa fai? Resta qui con me finché puoi Che presto non avrai mai Insieme adesso bene Tra le traccia tu è così Adesso non parlare La donna serata che finché puoi La donna è donna La donna è che ti da La donna è donna è donna è donna è noto La donna è donna è donna è da